Ciao Michi, ciao Geo, scusa se ti sposti che mi fai ombra, grazie, grazie, magari lavorare no, dai andiamo, su, ma senti che giornata, senti il sole, senti il sole sulla pelle, senti come mi sta, da, da, Michele, lo so, è una bellissima giornata ma noi dobbiamo andare a lavorare, dai, si ma senti l'aria, l'aria su questo friccichio, poi si sta bene, la temperatura giusta, c'è anche un po' di leggera brezza, no, Michele, però poco, arriva l'estate però noi dobbiamo ancora lavorare, dai, aspettiamo un po', lo so, lo so, lo so, sapore di sale, sapore di mare, abbronzatissimo, ciao dopo, passo dopo, è finito, dobbiamo sentirci tutto il cd delle vecchie glorie, innanzitutto non sono vecchie glorie ma sono evergreen, sempre verdi, vabbè comunque, scusa, pensa, pensa che, che svolta che daremo a questa giornata se potessimo andare a lavorare, che ne so, in spiaggia, al mare, si, magari, si, facciamo lo studio al mare, invece della schivania di posa a posa stiamo su una sdraio, eh, magari, con un po' di ghiaccio, sai, l'ombrellino, eh, arriva un po' di brezza dal mare, col piede uno fa così, dei disegni sulla sabbia, eh, se fa caldo, se fa caldo, chi lo sa, andiamo a fare un tuffo, un tuffo, poi si torna, si mangia un po' di melone col prosciutto, canguria, mi stai proprio trasmettendo questa atmosfera marina, che in effetti noi qui, il sole ce l'abbiamo, già possiamo cominciare, no, a prendere un po' di sole, immagina, immagina, siamo al mare, brava, respira, respira, respira siamo al mare, ah, senti la brezza, eh, un po' di bambini in lontananza, ma, è piacevole, è piacevole, si sta bene, hai caldo, eh, sorsaggi un po', eh, poi sei stanca, eh, ti stai per appisolare, perché stiamo al mare, atmosfera, eh, è proprio il più bello che ti stai alla domanda, cocco fresco, cocco buono, cocco bello, mi vieni, al mare ci sono, ci sono, tra l'altro sempre vicino a me, eh dai, fu,